Musica Oh wow, che bella vista che hai tu là sopra, puoi vedere bene tutto? Oh non è vero, cosa vuoi che posso vedere? Ma cosa state dicendo? Oh Julian, non sto parlando con te, sto parlando con i miei animali Oh wow, ora sta diventando parlare da sola, bene io scendo Julian, se scendi, puoi per caso portare del mangiare per i miei animali? Sì sì, certo, solo perché, per favore, ora devo pure curare gli animali Ehi mamma, che fai? Ciao Julian, sto leggendo il giornale, e tu che fai? Vuoi magari una tazza di tè? Tè? No grazie, se avessi detto qualcos'altro, qualcosa di dolce, magari coca cola, ma io avessi detto che sì, ma così no Sono in cucina solo per prendere un po' di cibo per gli animali di Emma, gli animali dello zoo che ha Oh sì, perfetto, dovrebbe andare bene, ho trovato qualcosa, dopo? Cosa? Animali? Di Emma? Ma mi sono persa qualcosa? Bene Emma, ecco un po' di insalata per i tuoi animali, e ora non voglio più avere niente a che fare, ok? Oh sì, gli piacerà, prego Mmm, ogni tanto non capisco davvero che queste ragazze fanno cose così strane, boh Ah, ehi voi due, vi divertite? Mamma, arrivi il momento giusto, gli sto dando da mangiare i miei animali Mamma, mamma, lo so quello sguardo, io non c'entro, ok? Io non c'entro con questo zoo, no, no, no Julian, non ti ho infatti detto nulla, è bello se giocate insieme, no? Ahah, uno zoo allora, oh Emma piccolina, quando ti vedo giocare così, cosa ne dici se andassimo allo zoo davvero, eh? La zoo, vero? Con i veri animali, wow, sarebbe fantastico Va bene, allora preparatevi, preparate le vostre cose, ci troviamo giù Julian, vieni anche tu, no? Bene voi due, avete tutto? Siete pronti? Sì, ci sono, ma Emma non mi puoi spiegare perché io ho dovuto prendere così insalata Ma Julian, così la possiamo dar agli animali veri? Oh, oh Emma, penso che non gli si possa dare qualcosa da mangiare a loro Oh, no, peccato, però magari li possiamo carezzare Allora, andiamo Oh, certo, certo, io devo portare comunque il mangiare Bene, bambini, siamo arrivati, i ticket li abbiamo comprati, ognuno al suo Sì, sì Oh, c'è di dietro anche una giraffa, no? Una scimmia Oh, sì, che bello E la mamma ha una koala con un bambino Bene, allora, penso che possiamo entrare, no? Controllare qui le carte e entrare Ho una domanda, io posso buttare via con insalata? Allora, perché devo tenerla tutto il tempo? Oh, Julian, no, non siamo ancora dagli animali, devi tenerla ancora un attimo Bene, oh, qui non c'è davvero niente, siamo quasi i primi, perfetto Come se dovessimo perderci, ci ritroviamo qui di nuovo, ok? Se non mi trovate più, perché c'è troppa gente, allora tornate qui Avete capito? Sì, mamma, ti capiamo, passiamo, parliamo la stessa lingua, non siamo dei bebè Bene, ok, dove vogliamo andare, Julian e Emma? Oh, lo sapevo, stavo a partire di restare da soli Ecco, ognuno va alle sue cose Ehi! Mamma, mamma! Posso? Per favore? Oh, Emma, sei grande abbastanza Puoi camminare da sola, non hai bisogno mica di un carrello Oh, no, peccato, pensavo funzionasse Se mi ha sentito che ho delle gambe corte, accidenti Oh, ma tra un po' sarai grande, devi abituarti E tu che sei? Sei strano Oh, ma io ti conosco, sei un amico di Anna per caso? Oh, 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 che carino Oh, sai cosa ti dico? Ti trovo grandiosa, coglieco un po' l'insalata Oh, no, così tanto, non così tanto Oh, ma se ne arrivano ancora alcuni, poi sono guai Mamma, arrivo, non preoccuparti Oh, aiuto, aiuto, mi vuole mangiare Oh, ma che succede? Oh, volete mangiare tutto? No, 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 così E ora lo vedo appignato Hai ragione, questi due sono davvero un pochino cattivi Ma riesco a togliere di dosso Venite Oh, wow, che brava che è, la seguono Ma, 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 sei, sei, sei una strega? Ah, eh, ma, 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 guarda che carini Oh, penso se si ammira diventassero così grandi Oh, sì, guarda i denti Wow Ma, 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 ci sono anche i pinguini, voglio vederli Mmm, di questi ne avresti abbastanza Ma, certo, pensavo che ti interessassero di più questi Allora continuiamo Oh, un pinguino, ma non posso leggere cosa c'è scritto là Oh, tutte queste parole qui allozzo Oh, arrivi il momento giusto per dare da mangiare, vuoi vederlo? Sì, lancio il pesce, poi vanno subito con la bocca Wow, fantastico, ma gli allenati o qualcosa del genere O perché ti ascoltano Oh, oh, no, non può essere mica la loro mamma No, sono solo davvero, sempre super affamati Guarda, prova Vuoi lanciare un pesce? Oh, sì, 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 sì Ehi, tu, arriva il pesce di Julian Foge Oh, sì, sono bravissima, dovrei lavorare anch'io a quello zoo, magari Oh, che puzza Ok, forse no, grazie Julian, eccoti, finalmente, ti avevo perso Pensavo ci trovassimo al punto di prima Oh, sì, sì, sono arrivato subito là Guarda, stavo andando a mangiare i pinguini Volevo perderlo Oh, ma non è giusto Perché Julian ha potuto mangiare, dare mangiare i pinguini E non mi ha aspettato, anch'io volevo farlo Oh, non avere paura, piccolina Anche tu puoi dare da mangiare ai pinguini, se vuoi Oh, sì, Julian, dammi un pezzo di insalata Ehi, lancio Oh, devono essere abbastanza apertanti, buon appetito Eh, ma non puoi lanciare così l'insalata Penso che non intendeva quello, i pesci là No, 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 vado a togliere subito fuori il pezzo di insalata Eh, ma, eh, ma toglielo, altrimenti sono uguali, muoviti Eh, ma chi sei, ma che carino, un baby pinguino Vogliamo essere amici Oh, Emma, non hai bisogno di amici Devi togliere il pezzo di insalata prima che arrivi Oh, ah, avete pure uno scivolo, ma che bello Emma Mamma, guarda, scivola con i pinguini Emma, che cosa hai fatto là con i pinguini? Esci subito Oh, mamma, sai cos'è di qua? Non è giusto Lei può giocare con i pinguini Lei no, perché? Perché non è giusto Perché non sono più un bebè, vero? Oh, io me ne vado a casa Julian, eh, cosa state facendo? Eh, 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 volevo farvi vedere una cosa E ora va tutto storto Oh, e ora ci putteranno fuori Ma che caos state combinando? Ah, mamma, sì, esco subito E anche l'insalata Così possiamo darla a qualcun altro